di frontiera, bagnata dal divino flutto tirrenico, baciata dal sole e dai venti che rendettero grande l'impero, l'impero in questa landa di eroi strappata ai miasmi putrescenti, delle paludi del glorioso genio italico che pose le immortali figlianze di cotanta stirpe dal vello di Enea, ingravando autottone femmine al portentoso seme, terra madre pometina, madre sacra primigenia dell'urbe che l'orbe innalzerà ai fasti splendenti dell'eterno Roma, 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 Roma cavoccia, Roma, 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 macchica Roma, divina Roma, Roma, arrivederci Roma, se siamo visti, un nome e un destino, Roma, ma prima, prima Pometzia, qui oggi a tre mila anni e passa da quel fausto giorno di indolebili speranze e promesse di futuribili meraviglie, proprio oggi giunti al culmine di un blasfemo declino di sporcature e sozzure tristi e regressive e marcescenti allo zenith dell'oblio dei vetusti orgogli e delle pristine conquiste proprio oggi, da qui, dal bocco del culo del mondo, dal bocco del culo del mondo, dal bocco del culo del mondo fatto trappola, chiamiamo a raccolta voi poetesse e poeti figli della crepa! Voi poetesse e poeti distruttori, voi poetesse e poeti ricostruttori, voi poetesse e poeti maledetti e maledetti dal tempo in colore, voi poetesse e poeti benedetti che ogni poeta è bella mamma su! Voi ardite ed arditi nello sforzo prometeico di riportare il fuoco sacro nel buio putridume di quest'epoca di infedeli sacripanti figli androcchia che l'orbe consegnò alla catatonia e al disprezzo! Voi, voi poetesse e poeti ultraterreni e ultraterroni che nell'alma prestigiosa recate il germoglio di nuove aurore! Voi e soltanto voi siate lastro, dico lastro, dico lastro, lastro, lastro che scaglierà il suo dardo incandescente nella notte del disastro punk hardcore, del disfacimento pop, nell'oscurità della catastrofe social e del cyber rincoglionimento! Siate voi la luce e la guida, vi prego, e la scintilla per le nostre misere vite impaludate nonostante decenni di promettenti bonifiche, molto promettenti bonifiche, siate voi la strada e il cammino, la parabola e l'ellissi, l'alfa e l'omega, circunnavigateci, smembrateci finalmente col vostro canto sublime, svelateci l'arcano voi, poetessi e poetessi, riaccendete il fuoco sacro, per Dio! Per questo preghiamo insieme, diciamo, brucia Pomezia, brucia, ripetete con me! Brucia Pomezia, brucia! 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 Basta, grazie, basta, basta, basta così. Marco, le chansonniere per voi!